Lascia. Lascia, morbida. Eccola. Oh, eccola, finalmente. Mordi forte. Oh, mo vedi che attivi i masseteri quanto mi stai a far male. Mortacci. E lascia. Prima non riuscivi manco a stringere. Sempre ti devi verso sinistra quando apri, però adesso riesci a finire il movimento. Non aver paura di iscriverti, mica ti vengono i crampi. Per risolvere questo primo scarrellamento bisogna andare a risolvere delle problematiche più complesse che hanno a che fare con la tensione dei muscoli sopraioidei, allentare la mobilità dell'osso ioide.